E riprendiamo con i figli delle coppie arcobaleno. Il sindaco di Padova, Sergio Giordani, ha deciso di resistere in tribunale contro la decisione della procura di cancellare dall'atto di nascita il nome della seconda mamma. Sentiamo Valentina Visentin. Il sindaco di Padova, Sergio Giordani, resiste in giudizio contro lo stop della procura alla registrazione anagrafica dei figli delle coppie omogenitoriali composte da due mamme. Lo scorso giugno la procura padovana, su input della circolare della prefettura che agiva su ordine del governo Meloni, aveva invitato tutti i sindaci a rispettare la sentenza della Cassazione che bloccava i riconoscimenti anagrafici per i figli delle coppie arcobaleno e che quindi richiedeva la cancellazione dai certificati della madre biologica e la rettifica del cognome attribuiti ai bambini dalla seconda mamma. Il comune di Padova dal 2017, anno in cui si era insediata la giunta Giordani, aveva firmato e registrato 33 atti di nascita di bambini figli di due mamme. La procura aveva fatto così partire le raccomandate inviate alle famiglie arcobaleno per chiedere la rettifica degli atti firmati da Giordani. Il sindaco ha deciso di andare avanti come dovere nei confronti delle bambine e dei bambini. Una linea sempre ribadita dal primo cittadino padovano, convinto di aver agito rispettando i diritti sanciti dalla Costituzione. La tesi che il Comune, attraverso l'avvocatura civica, porterà avanti in tribunale per resistere in giudizio è quella legata all'articolo 29 della Costituzione sui diritti della famiglia. La volontà, ribadisce Giordani, non è uno scontro con la procura e la magistratura, ma la tutela dei diritti dei bambini. La Regione del Veneto sta puntando molto con il Presidente Zaia sui prossimi giochi invernali Cortina-Milano del 2026. Ci sono dei problemi che stanno affiorando, soprattutto per quanto riguarda i rapporti con le imprese per la realizzazione della pista da bob. Il Corriere del Veneto titola "Il dossier non si chiude, trattative infinite". Vedremo se ci sarà una svolta nei prossimi giorni. E come vi abbiamo detto ieri, polverone in regione dopo le dichiarazioni della capogruppo del PD Vanessa Camani, che ha accusato la maggioranza di valutare le assegnazioni delle case ATER in base al colore della pelle, una uscita inqualificabile secondo Luciano Sandonà, perché fatta in prima commissione, e anche secondo Alberto Villanova della Lega. Sentiamo le reazioni. Lei, il consigliere Sandonà, avete chiesto delle scuse ufficiali a Vanessa Camani, per quale motivo? Perché ieri durante una commissione, la prima commissione in cui si discuteva il consolidato del bilancio, c'è stata rivolta un'accusa molto pesante, cioè il fatto di essere razzisti e di dare l'attribuzione delle case popolari dell'ATER in base al colore della pelle. E per questo chiedo alla capogruppo del PD di ritirare quello che ha detto, perché penso sia una cosa vergognosa abbassare a questo livello il tono politico. Mi fa sorridere la polemica, perché al netto che c'è stata una strumentalizzazione delle parole che ho usato, perché io penso che sia un tentativo molto costruito per evitare di affrontare il vero problema che era oggetto della nostra discussione ieri in commissione, e cioè il fatto che questa regione non garantisce ai propri cittadini il diritto alla casa. Restano sulle proprie posizioni i consiglieri regionali protagonisti di un polemico scambio di battute durante una vivace seduta della prima commissione riguardo l'assegnazione degli appartamenti di edilizia pubblica in Veneto. Prima i veneti è un'affermazione razzista? Ma sicuramente no, significa che prima dobbiamo pensare alla popolazione che vive qui nel Veneto, alla gente che ha creato il nostro benessere, che ci ha dato la possibilità di avere i servizi sociali, le pensioni, un po' il grido d'allarme che è stato lanciato anche domenica dal Presidente Zaia, che dice attenzione perché con questa immigrazione non saremo in grado di garantire i servizi e garantire, diciamo, la qualità di vita che abbiamo avuto finora. All'accusa dei consiglieri leghisti di aver pronunciato insinuazioni diffamanti di una gravità inaudita, Vanessa Camani ribatte denunciando la costruzione di una polemica gratuita montata per sviare l'attenzione. Il tema vero però è che mentre abbiamo vissuto per anni con la retorica dei prima i veneti, anche nell'assegnazione delle case, oggi quella roba lì cos'è diventata? Che neanche i veneti hanno diritto alla casa. Servizio di Filippo Fois, vediamo altri titoli del Corriere del Veneto.
Vediamoli, la prima pagina del Corriere del Veneto. Università, ecco i migliori atenei d'Europa, il Veneto fuori dalle prime 50, a San Donà di Piave giocano a pallone lungo i binari prima che passi il treno. Il video sui social, è incredibile dopo quello che è successo nel torinese, che qualcuno rischi la propria vita in questo modo. Catechista ucciso dal male a 20 anni, Mattia era l'angelo dei nostri figli, perdiamo l'anima della parrocchia, a stroncarlo è stato un tumore fulminante, la gente a Bovolone è sconvolta, un mese fa anche il 18enne Christian vittima del cancro. E poi prime condanne ai boss della banda QBR che terrorizza Verona, 12 anni. In vista della manifestazione nazionale della CGIL prevista a Roma per il 7 ottobre, da Padova si stanno raccogliendo i voti dei lavoratori attraverso 300 assemblee e una piattaforma certificata. Quali sono i temi principali? Lavoro, fisco e giovani. I temi che poniamo al centro sono quello del salario, chiaramente la questione principale di fondo è il crescente disagio sociale che ovviamente si sta alimentando ogni giorno di più. Questo si lega a salari che sono sempre più bassi, a un fenomeno del precariato che è diventato una piaga sociale straordinaria, associata ad uno stato sociale dove vediamo il finanziamento per la sanità si riduce sempre di più, la gente si deve in qualche modo arrangiare e ricorrere al privato, il personale diminuisce, fugge dal pubblico. Le risorse sono quelle che provengono dal fisco. Abbiamo un fenomeno dell'evasione fiscale non più tollerabile, siamo tra i paesi al mondo dove l'evasione è percentualmente più alta, parliamo di 100 miliardi all'anno, una cifra mostruosa da questo punto di vista. Andiamo a Bassano del Grappa, alla ULSS Pedemontana, perché ci sono ancora segnalazioni. Un paziente che è stato spedito a 40 km di distanza per una visita cardiologica. I dettagli da Alex Giuliano. Ho richiesto una visita cardiologica, mi hanno dato appuntamento 30 giorni dopo e soprattutto non nel nostro distretto, ma nel distretto 2 dell'Alto Vicentino. Quindi io devo fare 40 minuti di strada per andare a fare una visita cardiologica dopo aver subito un intervento al ginocchio. Di conseguenza devo anche trovare qualcuno che mi porti fino a là, altrimenti non posso fare la visita, perché qui a Bassano mi hanno detto non si può effettuare la visita, non c'è posto e non si sa quando ci sarà posto. Ancora segnalazioni, ancora disagi, ancora problemi per chi soffre e ha bisogno di assistenza, ULSS 7 e disorganizzazione, purtroppo una triste costante in tantissime testimonianze. Ho provato a chiamare l'URP durante tutta la settimana, ma non c'è nessuna risposta, addirittura non rispondono nemmeno al telefono. Danno sempre che c'è troppa gente in coda, ma non c'è mai niente da poter fare, insomma. Non c'è nessuno con cui parlare, nessuno con cui chiedere spiegazioni, niente di niente. Poi c'è sempre il discorso che 40 minuti di strada per una visita, soprattutto fatta con impegnativa medica, quindi non è una visita privata. Se fosse una visita privata decido io dove andare e quelli sono problemi miei, ma questa è una visita fatta e richiesta all'interno dell'ospedale, di conseguenza è un problema ancora più grande. Comunque continuerò a chiedere la motivazione per la quale non posso fare una visita del genere qui a Bassano. Insomma, è una visita cardiologica, non è una visitina semplice dove ci sono 90 giorni d'attesa. Insomma, me l'hanno chiesta entro i 30 giorni proprio perché a me ha bloccato fisioterapia. Quindi finché non ho quel risultato io non posso fare fisioterapia. E non potendo sottoporsi al percorso fisioterapico, il paziente non migliora, anzi. E adesso, complici le lunghe attese nell'ULSS 7, il ciclo di fisioterapia dovrà ripartire da zero con altri costi a carico dei cittadini e tante risposte che continuano a restare inevase. Hanno riaperto le scuole, ma c'è un grosso problema in Veneto, come in altre regioni, di mancanza di insegnanti, soprattutto quelli di sostegno. Sentiamo la dirigente scolastica dell'ufficio provinciale.
Quest'anno abbiamo avuto un aumento di circa, non dico sui 700 alunni disabili in più rispetto all'anno precedente, e sono aumentate le gravità. Se con la prima tornata di nomine degli insegnanti del 1° settembre l'ufficio scolastico è riuscito a coprire il 90% delle cattedre rimaste sguarnite, permangono invece le criticità nella scuola primaria per quanto riguarda i docenti di sostegno, esaurite infatti le graduatorie provinciali. Purtroppo i docenti specializzati sono sempre meno rispetto alle necessità, e una nomina o comunque una chiamata che consente ai docenti non specializzati, perché per il sostegno, mentre quelli di ruolo devono essere specializzati, chi ha una supplenza può non esserlo, per cui chi non ha la specializzazione preferisce scegliere naturalmente un posto comune piuttosto che di sostegno, e questa è la ragione per cui alla primaria sono rimasti vacanti. I posti sono stati dunque restituiti alle scuole che dalle loro graduatorie d'istituto hanno iniziato con le chiamate. L'ufficio scolastico comunque continuerà a monitorare la situazione. Per capire se dalle graduatorie d'istituto o anche dalle MAD, dalle messe a disposizione, sono riusciti a colmare questi vuoti. Ed eravamo qui in provincia di Treviso. Intanto si è concluso il progetto di Casa di Riposo Sicura, e cioè un corso di sicurezza per gli ospiti di Viglia Magnolia a Monastier, con i Vigili del Fuoco di Treviso. Il comandante ha detto è la prima volta in Italia, cioè spiegare agli anziani cosa fare in situazioni di emergenza significa anche salvargli la vita. Ricorderete cosa è successo recentemente a Milano quando hanno preso fuoco dei mobili in un ospizio e l'incendio si è propagato. Per fortuna si è fatto in tempo a salvare gran parte degli ospiti. Vediamo il servizio di Edi Caliman. Se succede siamo pronti. C'era anche Gemma Vanzan, 100 anni a novembre, tra i partecipanti del corso Casa di Riposo Sicura, progetto promosso dal Centro Servizi per Anziani Villa delle Magnolie di Monastier, in collaborazione con il Corpo dei Vigili del Fuoco di Treviso. Gli anziani rappresentano l'anello più debole della catena ed è fondamentale che loro sappiano i comportamenti che vanno utilizzati sia nell'ordinario che nell'emergenza. Abbiamo visto oggi la partecipazione, questa è la soddisfazione più bella di questo corso. 42 gli ospiti che hanno preso parte alle 4 lezioni tenute dai Vigili del Fuoco, momenti di spiegazione sui rischi e pericoli nelle situazioni ordinarie o di emergenza e momenti più pratici, conclusosi con una simulazione di evacuazione. E abbiamo poi spiegato e cercato di raccontare anche come comportarsi in emergenza. Chi può farlo si allontana da solo, chi non può fare deve stare sul posto in attesa che arrivino i soccorritori e in attesa che il personale del sanitario della struttura li vada ad assistere. Piccole azioni come anche mettere un panno bagnato davanti alla bocca, o se sono a letto e non riesco a sollevarmi, un lenzuolo sopra, possono allungare di tanto i tempi di sopravvivenza. In caso di calamità naturali, in caso di fuga di gas, in caso di alluvioni, che sono tutti eventi che purtroppo succedono, e spesso quando succedono in strutture simili, essendo gli ospiti delle persone fragili, sono i primi purtroppo a pagare le conseguenze. Prima struttura in Italia a promuovere un progetto di questo tipo, un invito affinché questa diventi una pratica consolidata non solo nelle strutture del Veneto ma anche su scala nazionale. Io penso che questo corso possa essere utile per tutta la struttura e quindi io mi auguro che ci sarà un progetto case di riposo sicure che si possa ampliare e replicare anche in altre strutture. Breve stacco pubblicitario, 1 minuto e 30 e poi torniamo subito tra poco. Di nuovo in diretta con Focus TG, questa sera alle 18 a Treviso, un incontro importante sul Made in Italy, sulle eccellenze, i segreti dei nostri settori produttivi, con imprenditori e persone che sono interessate a sapere come vanno le nostre industrie. È un ciclo di incontri che è stato chiamato Frequency, ne parliamo con Andrea Bettini che è l'organizzatore di questi incontri. Buongiorno Bettini. Allora di cosa si tratta in sintesi?
Non la sentiamo, ecco, dovrebbe... Sentiamo adesso. Allora, manca anche il buongiorno direttore, allora. Prego, Bettini, prego. Allora, è una rassegna che è nata a maggio di quest'anno e che ha l'obiettivo di sensibilizzare su quelle che sono le eccellenze italiane, cioè il nostro petrolio, che sono fondamentalmente 3 assi portanti: un ambito è il design, un ambito è il gusto e l'altro ambito è l'ambito dell'ospitalità. Quindi una serie di incontri dove abbiamo cercato, e questa sera, come ben diceva lei, ci sarà questo terzo appuntamento, di portare testimonianze diverse che potessero portare il proprio contributo di cosa funziona e perché è giusto investire su queste iniziative. Ecco, senta, l'artigianato, insomma la creatività dei nostri imprenditori sono ancora dei segni distintivi di questa regione, di quello che una volta si chiamava il mitico Nord-Est, no? Assolutamente, non solo sono i segni distintivi, e infatti questo è un po' il tema anche che stiamo cercando di portare avanti attraverso questa rassegna, è quello che può garantirci un futuro. Perché? Perché questo nostro saper fare, dato dall'artigianalità, dato veramente utilizzando anche un brand di uno speaker che ci sarà stasera, Oscar Marchetto, che ha fatto questa piattaforma che si chiama Mestieri, è proprio quello che ci può garantire un futuro proprio a livello economico e sociale, visto che questo è il nostro campo da gioco, cioè una produzione di prodotti di alta gamma, di alta qualità, fatta naturalmente con delle maestranze che sono straordinarie, ed è questo quello che ci può permettere di di vincere la nostra partita, perché è questa: non possiamo giocare su prodotti di bassa qualità a dei prezzi basici. Quindi Palazzo della Luce alle 18, chi altro interverrà questa sera? Allora, questa sera concluderemo la rassegna, appunto, oltre che con Oscar Marchetto che ci racconterà questo sogno legato a Mestieri che è diventato una straordinaria realtà. Ci sarà la Presidente del Consorzio delle Ville Venete, Elisabetta Fogarin, che affronterà un altro bellissimo tema di cosa vuol dire poi ridare vita, rigenerare gli spazi che sono appunto tutte legate alle ville della Riviera del Brenta, ma non solo. E poi ci sarà un'eccellenza nell'ambito culinario, insomma, perché avremo uno chef stellato, Graziano Prest, lo chef del Tivoli di Cortina d'Ampezzo. Bene, complimenti, grazie Bettini, buon lavoro, a presto, arrivederci. Mi permette solo di ringraziare, visto che sì, è un lavoro di squadra, di gruppo. Dietro di me c'è una bellissima squadra che è data dal mio studio, la Perisinato Bettini Associati. Dall'altro è nato anche il progetto perché c'è una bellissima realtà di Patrizio Boffo, un imprenditore illuminato che rappresenta Infinite Area. Tutto qui. Grazie molte, a presto. Grazie. Saluti. Grazie. Allora andiamo avanti con altri servizi. A Rovigo è stato inaugurato il centro per lo studio degli effetti dei cambiamenti climatici e abbiamo visto quali sono. Purtroppo anche in Libia distrutta la costa libica, in Cirenaica. L'iniziativa di Università di Padova è sponsor con l'obiettivo di avere strumenti utili per attenuare l'impatto degli eventi estremi. Un'iniziativa di ricerca, ma una ricerca di natura applicata, cioè con immediate ricadute sulla sicurezza, sul rischio a cui tutti noi, bene o male, volenti o nolenti, siamo sottoposti. Il professor Marco Marani, docente dell'Università di Padova, è il responsabile del nuovo centro studi sugli impatti dei cambiamenti climatici inaugurato nei giorni scorsi a Rovigo su iniziativa dell'Ateneo Patavino. Alluvioni, piene, grandinate, siccità sono eventi sempre accaduti, dice, ma acuiti dai cambiamenti in atto, il cui effetto sul territorio va analizzato per poterlo contenere con tutti i mezzi a disposizione. Sappiamo che il rischio non si può mai annullare, non c'è mai il rischio zero, ma possiamo fare molto per ridurlo. Per poterlo fare dobbiamo capire bene, quantificare la probabilità di questi eventi e attrezzarci per fare fronte a questi eventi e per limitare gli effetti che questi hanno su tutti noi e sulle infrastrutture. Non una sede casuale Rovigo con le sue caratteristiche idrogeologiche. Qui il centro potrà contare su 9 giovani ricercatori. I dati raccolti e la loro successiva analisi saranno quindi messi a disposizione non solo dell'università, ma anche di enti locali, nazionali e internazionali. Saranno il Po e l'Adige i primi oggetti di studio. A valle di un evento si diceva questo evento è stato causato dal cambiamento climatico.
è verosimile, in molti casi è accertato, ma abbiamo bisogno di numeri, di rendere quantitativo questo impatto per sapere un'opera che progettiamo oggi per difendere il territorio, qual è la sua dimensione, che la dimensione che questa deve avere per poter durare fino alla fine del secolo. I cambiamenti climatici e il loro devastante effetto sono sotto gli occhi degli scienziati da molto tempo, dice Marani, ma solo di recente dell'opinione pubblica. La scienza e la tecnica ci devono venire in aiuto per porgerci, per darci i numeri su cui appoggiarci, ma ci vuole una volontà politica. Il nostro impegno è anche quello di disseminare l'informazione e la cultura del rischio. La preparazione al rischio è importantissima. Intervista di Lina Paronetto. Adesso andiamo a vedere la sfida che vedrà il velista cittadellese Riccardo Tosetto affrontare il Giro del Mondo in solitaria a vela per 5 mesi, al via in Spagna la Globo Solo Challenge. Il Giro del Mondo non in 80 giorni, ma in 5 mesi. Non a bordo di una mongolfiera, ma su una barca a vela. E così la penna di Jules Verne passa in mano a Riccardo Tosetto, velista cittadellese che tra pochi giorni partirà dalla Corugna per gareggiare alla Global Solo Challenge, una regata estrema per velisti solitari che prevede appunto il Giro del Mondo senza scalo e senza assistenza attraverso i 3 grandi capi: Capo di Buona Speranza in Sudafrica, Capo Leeuwin in Australia e Capo Horn in Cile. Il Giro del Mondo in solitario è un sogno che ho fin da ragazzo e 2 anni fa, quando è uscito il bando della Global Solo Challenge, ho deciso di iscrivermi a questa regata. È un impegno decisamente importante, bisogna curare ogni tipo di aspetto, sia da quello tecnico dell'imbarcazione ma anche psicologico e fisico. Riccardo Tosetto e la vela, una passione nata da piccolo e cresciuta insieme a lui fino a dargli la forza di accettare questa sfida, il progetto più importante della sua vita. La voglia di partire è tantissima, sicuramente c'è della tensione, soprattutto bisogna essere sicuri di aver preparato tutto al meglio. Mi alimenterò principalmente con cibi criodisidratati. E sarà una regata anche per sensibilizzare il mondo sull'importanza di aver cura dell'ambiente, dei mari, un percorso che Riccardo Tosetto porta avanti con Roberto Milani, imprenditore rosatese da sempre impegnato nell'ecosostenibilità. Soprattutto a fine vita la plastica può essere riciclata all'infinito e quindi anche tutta la plastica che c'è nel mare, adesso noi non la vediamo ma sotto il mare vi assicuro che ci sono tantissimi rifiuti e con questa plastica può essere riciclata, come lo dimostrano anche dei contenitori che Riccardo si porterà a bordo, che sono contenitori ricavati da plastica, da reti nello specifico abbandonati illegali, che noi abbiamo riciclato e trasformato in dei contenitori. E allora non resta che augurare a Riccardo e alla sua Ob Portus buon vento a soffiare forte fin da oggi e la speranza che lui e il suo messaggio ambientalista vadano lontano. Restiamo nel mondo della vela con Trieste, che è sempre affollatissima di velisti con la mitica barcolana. Trieste ha salutato Dani De Grassi, un campione di vita e di stile. Vediamo. L'Adriaco è stata la sua casa, noi siamo stati i suoi amici, il suo equipaggio, le persone che lo hanno sempre preso sotto braccio, l'hanno sempre portato in giro, ma ci ha dato talmente tanto in umanità e saper andare in barca. Era socio dello Yacht Club Adriaco e della Triestina della Vela Daniele De Grassi, scomparso a 73 anni. Dani, così era conosciuto e amato da tutti, aveva convissuto a lungo con una malattia degenerativa ed oggi è ricordato con un affetto che non deve far dimenticare i suoi meriti sportivi. Complice la mia età, l'ho conosciuto quando stava bene, quando era un giovane esuberante, scatenato, divertente, oltre che molto bravo. Persone così come fanno parte dell'anima di un circolo nautico
e come tale restano infatti. Vari titoli italiani ed europei conquistati da De Grassi, che alla TIU aveva anche la partecipazione a 2 edizioni dell'Admirals Cup. Lo ricordo nella Cup, nella Three-Quarter Cup e in tante altre gare in una one-ton a Porto Servo. Negli anni 90 l'avventura con la vela d'altura, che lo fece diventare uno dei primi capoornisti triestini. Dai primi anni 2000 l'insorgere della malattia. Si focalizzò dunque sulle barche d'epoca, raggiungendo anche in questo campo successi a livello internazionale. Marinai e agonisti bravi ma anche scanzonati che non ti prendono per chissà chi, pur essendo riconosciuti per il loro valore, è qualcosa di unico e cerchiamo di portarlo avanti naturalmente. Servizio di Umberto Bosazzi, ricordo di un amico velista. Chiudiamo qui questa edizione di Focus TG, grazie a tutti per averci scelto, grazie ovviamente a Renato Capoia e Andrea Basso in regia. Ci vediamo stasera a Focus alle 21:15. Buona giornata.